€600 e una lampada professionale per l'extension delle ciglia. È questo il bottino della spaccata avvenuta giovedì notte allo studio Extension Ciglia Lash in via Mutilati del Lavoro a Marghera. Questa volta niente tombino né la vetrina sfondata con l'auto. I ladri hanno agito alla vecchia maniera, forzando la serratura del portoncino d'ingresso con un cacciavite, mandando in frantumi anche il vetro d'entrata che a quel punto ha ceduto. La giovane titolare, che ha preferito non essere ripresa dalle telecamere, ha raccontato di essere arrivata al negozio venerdì mattina trovando l'amara sorpresa. «Sono qui da 6 anni», ha aggiunto, «e non mi era mai accaduta una cosa simile». Sul posto sono arrivati poco dopo i carabinieri che hanno effettuato i rilievi. Poi la titolare ha sporto denuncia e sistemato la serratura nel giro di qualche ora. Intanto il 31enne denunciato dalla polizia a Mestre è stato arrestato a Pordenone e sulla banda dell'automedica della Croce Rossa le indagini stanno proseguendo, mentre 2 persone sono state denunciate a Quarto d'Altino.